Mezzaluna cilentana, nebbia padana, soldatini non ne abbiamo più. Tutti pronti. Anche lei qua questa mattina per festeggiare i 150 anni dell'Unità d'Italia? Certamente, io sono qui in veste di vicepresidente dell'Unione Nazionale Ufficiali in Congedo d'Italia nella sezione di Treviso, sezione provinciale, e naturalmente come ufficiale sono fiero di essere un italiano da 150 anni, anche se non li dimostro. Quelli nella nebbia hanno una bandiera verde, ricorda che la nostra tre colori ha. Cosa vuol dire? Una giornata del ricordo, cioè del 150 anni, che unisce tutta l'Italia e speriamo in un futuro sempre migliore. La battaglia è già iniziata, buona giornata, cannoncini con le bocche in su. Partiremo noi da dietro con l'aiuto di San Pietro, il destino poi ci guiderà. Festeggiare il compleanno dell'Italia leggeremo alcuni articoli della Costituzione. Leggo l'articolo 32 perché parla di salute. Articolo 32. La Repubblica riconosce che la salute è un diritto importante di ogni individuo e di tutta la società. Per questo garantisce le cure gratuite a tutti. Buon compleanno Italia. Articolo 34 perché parla di scuola. La scuola è aperta a tutti, l'istruzione inferiore che dura almeno 8 anni è obbligatoria e gratuita. Gli alunni capaci e meritevoli hanno il diritto di continuare gli studi fino ai gradi più alti. Buon compleanno Italia. Leggo l'articolo 9 perché parla di paesaggio. La Repubblica aiuta la diffusione della cultura, la ricerca scientifica e tecnica. Difende il paesaggio naturale, i monumenti storici e le opere d'arte presenti in Italia. Buon compleanno Italia. Leggo l'articolo 2 perché parla di solidarietà. La Repubblica difende i diritti di tutti i cittadini, da soli o organizzati insieme ad altri, e chiede loro di sentire il dovere della solidarietà politica, economica e sociale. Buon compleanno Italia. Per concludere, leggiamo un pensiero nostro. Lo Stato per noi è un luogo dove le persone che vivono in sintonia tra di loro dimostrano solidarietà verso chi è meno fortunato, dimostrando che tutti sono a casa loro, parte di una grandissima famiglia dove ognuno è chiamato a fare la sua parte. Dal giornale della scuola Totti dal Monte, grazie a chi ha fatto l'Italia e a chi ha scritto la Costituzione. E cedo la parola al primo cittadino mogliano, il sindaco Giovanni Azzolini. Grazie cittadini, complimenti al Consiglio dei ragazzi e delle ragazze per queste belle frasi e per questo augurio.
augurio di compleanno alla nostra Italia. Complimenti a tutti coloro che si sono impegnati e quest'oggi sono in piazza a festeggiare i 150 anni d'Italia. Dalle associazioni d'arma a quelle combattentistiche, ai tanti volontari, al presidente del Consiglio Comunale, agli assessori e consiglieri, ai rappresentanti dell'arma, il comandante Semenzato, ai rappresentanti dei Vigili del Fuoco e dei nostri vigili urbani. Le scuole sono presenti con le direzioni didattiche e con tanti alunni. Tanti saranno anche i professori presenti, ma soprattutto tanti moglianesi che con noi quest'oggi festeggiano i 150 anni. Una Italia che è passata, come abbiamo sentito, dalla monarchia alla Repubblica. Un'Italia che già a quel tempo, al tempo del Risorgimento in cui si è sedimentato e si è costruito il senso della nostra appartenenza all'essere italiani, si divideva in persone come Mazzini, che la vedeva una, libera, indipendente e repubblicana, come Cattaneo, in cui la vedeva federalista e pensava che il popolo deve tenere le mani sulla propria libertà. Poi a Ferdinando Martini, che pensava che l'Italia, come ben sapete, deve essere fatta l'Italia, bisogna poi fare gli italiani. Tempo ne è passato, ma il tricolore continua a sventolare. Noi come amministratori abbiamo votato fedeltà alla Repubblica quando ci siamo insediati in Consiglio Comunale. Lo abbiamo fatto in questa piazza cantando l'inno e scendendo in piazza in mezzo ai nostri cittadini. Quello che non possiamo fare in questi giorni è dividerci, dobbiamo rimanere uniti, riflettere su quello che è il senso della nostra appartenenza all'Italia e alla nostra città di Mogliano. Un gruppo di donne mi ha portato ieri il nome delle donne che hanno reso grande, oltre Boldini, il nostro Risorgimento italiano. L'ho accolto, noi dobbiamo, eccolo qua, lo prendo, grazie per questa consegna. Tante donne e tante sono le donne che continuano a rendere grande la nostra Mogliano. Dobbiamo continuare ad indagare. Grazie al gruppo di ricerca storica Astori che ha fatto un bellissimo lavoro sul nostro Risorgimento. Chiudo perché in questa giornata le differenze reciproche, credo che nessuno mai si sia scontrato a Mogliano sul senso dell'Italia. Tutti quelli che fanno politica la fanno con le loro convinzioni, forse in posizioni diverse, ma con l'idea che tutti quanti i moglianesi si impegnano in politica e nella vita quotidiana civile per migliorare la propria città, per migliorare la propria Mogliano, la propria Italia, per dare alle prossime generazioni una Mogliano migliore. Io dico buon compleanno Italia e viva Mogliano e viva la nostra Italia. Allora, siamo il coordinamento donne se non ora quando di Mogliano Veneto. Abbiamo consegnato al sindaco un foglio con le donne del Risorgimento. Riteniamo che è importante sottolineare anche con i piccoli gesti, le piccole cose, la nostra presenza di cittadine. Il coordinamento di Mogliano si è formato il 13 febbraio, un gruppo di donne o attive in politica o nel sociale, ma anche cittadine che non hanno direttamente impegni nella politica, diciamo, moglianese. La prima Costituzione repubblicana, l'articolo 2 e 3 parlavano dell'uguaglianza dei cittadini di fronte alla legge nella Costituzione, parlavano della Repubblica che aveva il compito di rimuovere gli ostacoli. Questi due articoli sono stati ripresi nell'articolo 3 della Costituzione, della nostra Costituzione repubblicana. Allora, rimuovere gli ostacoli da parte della Repubblica, la traduzione è nelle istituzioni che si devono attivare a tutti i livelli, proprio per dare un significato di uguale importanza ai cittadini e alle cittadine della Repubblica Italiana. Quando ero piccola, tempo di fascismo, ero una piccola italiana. Si chiamavano così con lo stemma del fascio a quei tempi. Adesso sono una vecchia italiana, ma ci tengo, italiana sono. Allora a queste cose bisogna venire. Quelli sul confine hanno una bandiera rossa. Ricorda che la nostra tre colori ha. Quelli nella nebbia hanno una bandiera verde. Ricorda che la nostra tre colori ha. Soldatini di frontiera, 1000 madri aspettano, cercate
di non farvi fucilar. Questa storia è stata scritta e già studiata, pensavate di doverla ripassare. Quelli in cima al monte hanno una bandiera bianca, ricorda che la nostra Ecco, ci troviamo di fronte alla tomba, che sono sepolti qui dal 67, di due moglianesi qualunque, direi, del popolo moglianese. Antonio Pilon era un dipendente di Villa Pigazzi, era capouomini più o meno. Vanin era un fabbro che in quel momento di crisi faceva anche un po' l'oste. Pare che Pilon si sia vantato di essere riuscito a portare serrate alimentari a Venezia, che era assediata. Qualcuno deve aver sentito e hanno tirato un tranello. Sono andati da Pilon, alcuni finti soldati disertori, hanno chiesto di essere aiutati, poi lui ha chiamato altri amici e in 4 sono stati poi fatti prigionieri. 2, Pilon e Vanin, hanno pagato con la vita. Probabilmente erano 2 simbolo del popolo medio moglianese e si voleva dare un esempio. Sono stati fucilati proprio il 22 marzo, giorno che ricordava la rivoluzione dell'anno prima a Venezia. Quindi è stato anche per questo che hanno insistito e hanno voluto la loro vita, purtroppo. Noi siamo qui a ricordare questa gente che ha sofferto per noi. Sono un po' il simbolo di tutti quelli che si sono dati da fare per l'Italia. Ecco, sono il simbolo della gente comune, quella gente comune che ha sacrificato la vita, ma ce ne sono tanti altri che ai martiri Pilon e Vanin. Io sono molto contenta anche della partecipazione di Mogliano perché insomma perlomeno siamo tutti uniti e io sono peraltro orgogliosa di essere italiana. Però si può sempre un momento ricordare il 17 marzo di ogni anno, si può dentro di noi anche dire ok e questo serve per tenere unita l'Italia. Sono fiera di essere siciliana e mi sento italiana a tutti gli effetti, però sono 48 anni che vivo a Mogliano e sto bene e vorrei che tutta l'Italia fosse unita. Salve, siamo qui con l'assessore alla cultura del comune di Mogliano Veneto, vogliamo chiedere se è contento, felice di questa giornata e cosa lui ne pensa di questi 150 anni dell'Unità d'Italia. Beh, intanto sono felicissimo perché con la piazza piena, tutti a cantare l'inno, un discorso del nostro sindaco che parlava di comunità
per cui veramente è stata festeggiata l'insegna della comunità, ed è questo il senso, dobbiamo trovare i punti di unione tra di noi e non i punti di divisione. È stata per me veramente un motivo anche di orgoglio personale, perché ho voluto assolutamente, mi sono battuto assolutamente perché questa giornata fosse veramente festeggiata con tutti gli onori. Lei l'Italia è sempre l'Italia, cioè siamo sempre fieri di essere italiani, di portare la nostra cultura italiana all'estero. Per noi come associazioni d'Arma e come cittadini è importantissimo questo, importantissimo. Ci distinguiamo specialmente all'estero per il nostro modo di fare, ecco, e speriamo che le nuove leve seguano questo esempio. Quindi fieri di essere italiani? Come sempre ci mancherebbe altro, noi altri come alpini ci identifichiamo in almeno 2 punti di quelli che sono stati citati dai ragazzi e riferiti ad articoli della Costituzione italiana per quanto riguarda tutela e protezione dell'ambiente e della solidarietà. Non siamo abituati ad autolodarci, però ci fa piacere che gli altri ci riconoscano certe prerogative. Quelli in cima al monte hanno una bandiera bianca. Ricorda che la nostra 3 colori ha. Verde la speranza, rossa sangue di frontiera. Neve bianca, neve i cuori abbraccerà. 3 colori come i fiori, non son per caso. Tatarà. Qui siamo a vedere una mostra che è stata fatta direttamente dal gruppo Ricerca Storica, dal Centro Culturale Astori, e poi con la collaborazione Centro Culturale Astori e il gruppo Ricerca Storica, che sono l'emanazione di una scuola che da 129 anni lavora in questo territorio. Quindi non poteva fare a meno di fare qualcosa in un'occasione del genere, sia perché è legata al territorio, sia perché è legata come scuola all'Italia. Assieme a questi gruppi hanno lavorato per la mostra il gruppo Moyan, l'associazione culturale Moyan, e poi abbiamo avuto l'appoggio di tutte quante le associazioni d'Arma. Che cos'è questa? Sono 36 quadri che ci mostrano quel poco che è capitato a Mogliano del Risorgimento. Evidentemente i grandi eventi avvengono in tanti luoghi, è tutta l'Italia interessata dal Risorgimento. Mogliano è un piccolo territorio, però in questo piccolo territorio sono capitate tante cose, molte di più di quelle che noi sappiamo. Quindi partiremo dal primo quadro, dove vediamo un certo disinteresse iniziale anche dei moglianesi, era un po' di tutta Italia, 1815 e quegli anni lì, quindi vedremo un Silvio Pellico ignorato nel suo passaggio per andare allo Spielberg, ma accanto a questi vedremo poi un po' alla volta il crescere, soprattutto vedremo il grande movimento popolare che ci sarà nel 48-49, non solo con i martiri che abbiamo commemorato prima, ma con tanti altri addentellati che potremo anche vedere poi nella mostra. Ecco, io penso che una mostra non sia da dire, è da vedere. Bene, evviva! Abbiamo con noi il sindaco per la conclusione di questa bellissima festa, di questi 150 anni d'Italia. Compleanno dell'Italia, compleanno festeggiato in piazza senza tante divisioni, ma cercando insieme di trovare unità per tutti quelli che si impegnano, magari con visioni e differenze, magari con anche posizioni politiche diverse, però si impegnano per rendere migliore la propria Mogliano e quindi anche la propria Italia. Contento di questa manifestazione, di questa festa qui a Mogliano? Sono molto contento dell'adesione, sono molto contento perché alla fine prevale sempre chi ha voglia
di impegnarsi, ha voglia i tanti volontari che dalle associazioni d'Arma a quelle combattentistiche, ma anche a tutti quei volontari che si sono impegnati oggi nelle scuole, a voi stessi si sono impegnati per festeggiare i 150 anni d'Italia, ognuno con la propria visione. Qualche polemica c'è stata in precedenza, ma nel mio discorso avete sentito che è prevalso quello che è il senso più puro del termine patria, appartenenza e anche valore di quello che è l'Italia. Alcuni la vedono forse un po' più con una forma diversa, sempre unitaria, ma forse un po' più sempre unitaria, ma un po' più federalista. Ok, ringraziamo il sindaco per questa bellissima giornata. Grazie a voi della presenza e un saluto a mogliano.tv. Quelli in cima al monte hanno una bandiera bianca. Ricorda che la nostra tre colori ha: verde la speranza, rosso sangue di frontiera, neve bianca neve i cuori abbraccerà, tre colori come i fiori. Viva l'Italia, viva i 150 anni di unità! Ta-ta-ra, ta-ra-ta-ra.